giorni insieme a me, muovendo abissi di perché, sera insieme a te, scacciando fughe dai tuoi ma, soli siamo noi in questa notte quando ormai l'ombra fugge già fra neutri e neri e poi chissà. Dalla raccolta poetica Non sono un principe. If se un giorno sbarcassero i tenebrosi, in nel capiente sfilaccio peccaminoso, off delle bandiere e banderuole garrule, on su barricate, trombe, campane rumoreggianti, no, nessuna password, soltanto facce. Dalla raccolta poetica Non sono un principe. Volesse. Il cielo era sereno. Un attimo, non ve ne andate. Il pomeriggio profumava di pioggia. Attenti, è solo l'inizio. A pixel granulato apparve: magari è il vostro sogno. Restate. Nel cabaret Tinello su sgabello. Pericolo, valesse un desiderio. Avari. Le belle chiappe semoventi in dondolo. Qualcuno riconosce la sua donna e fugge. Dalla raccolta poetica Non sono un principe. Per i rintocchi. Elastici rintocchi di sveglia mentale, quando il vascello olandese volante lascia agli ormeggi solitudini comuni, sfregiano il prima certo, il dopo forse. Alla trave della soffitta una clessidra attende un raggio e sarà nuovo giorno. Io non vorrò ricaricare pile per i rintocchi. Dalla raccolta poetica Non sono un principe. Lo sbaglio. Acredine il sottinteso, silenziosa cerbottana. Lo sbaglio che accoda in terra il suo pensiero. Posteggio il velocipede, catena tra due ruote, e prendo il sole della notte pulsante per quella lei che urla «Traditore!». Né pianto né risate, con il boccone in bocca. Dalla raccolta poetica Non sono un principe. Un lunedì. E il traffico del lunedì in Albis ristagna fetori di nafta lungo il percorso dal bosco al mare. Pullulante icone, bacheche d'antiche devozioni, fasci di fiori finti e finti santi, spaccato tra le querce del bosco. La vera pace è un lunedì d'inverno brumoso nel bosco di Zaro. Dalla raccolta poetica Non sono un principe, un tema a caso. Come dispersa che trova traccia, non passerò la tua sembianza fonica nei troglodittici meandri della mia mente oppressa. Mi assillano penose ormai ricostruzioni di scene teatrali. Il vinto, io, è vanto tuo. Incontrollato, magari fosse solo disattenzione, influssi disarmonici, schiavi padroni di mai risolte dinamiche esistenziali. Un fondo buco nero ti ricompare in fabula con implosione che non lascia scampo. La tua felicità, la tua passione, la tua ribelle voglia di... All'uscio dei ricordi, l'alta marea bussa, penetra. Nelle statistiche, tra pace e guerra, la guerra vince.
Dalla raccolta poetica Non sono un principe. Credevo. Ho scandagliato anfratti, grigiastre fenditure, malsane sudditanze per la mente, la mia, la tua di te che non lo sai, la sua di chi m'amava, l'altra del bischero. I sensi atrofizzati in dormiveglie indotte l'ombrico nella mela per scrivere poesie. Credevo. Ho carezzato muschi, verdognoli tappeti, esuberanze futili ai margini del cuore, il mio, il suo di lei che non capiva, il tuo di te che sempre amavi, l'altro della battona. La mente assente dalla pelle respirando colori, piumino incipriante gole per scrivere poesie. Pensavo, fascicolo, brogliacci, fogliastri ammuffiti salvati dai mille traslochi di vita, la mia che non ho smesso di donare, la mia che non ho smesso di godere, la mia di Ignazio. Il mondo fuori stanza, mi scopro uomo in giro tra fronzoli e pepite per scrivere poesie. E sono. Dalla raccolta poetica Non sono un principe. Liga. Sbirciando da uno specchio in retro, rocambolesco tragitto, al filo dell'ultimo traguardo e battito di ciglia, immenso. E immagino rotaie immobili, sguainate, lucide, in cuneo nei marciapiedi dei metrò. E poi, fantastico, rossa deluxe una carrozza, al finestrino un'ombra, allontanarsi silenziosa. Inermi manichini. Vento ci svita dal pascolo respiri e sogni, battuto a tratti da monsoni imprevedibili e insensati. Nemmeno il flusso di un saluto. Il nostro patteggiare soluzioni sarebbe tempo inutile. Dalla raccolta poetica Non sono un principe. Letizia. Poetiche dissonanze. Ritorti ritorni di colori, debole diafane figure, troncano complici emozioni. Andremo verso, insieme. Saremo allora ancora. Poeta spettatore illanguidito, forse rapito. Letizia è il nome. Bellezza è il tutto. Dalla raccolta poetica Non sono un principe. Vox. Assuefatto, sbriciola nel silenzioso pandemonio acustico lirismi, taniche di nefandezze oscene, lanciando in orbita sul malcelato tuttofondo fonico Ignazio e suo fratello, epiconi sbiaditi del Vate Siculo. Antonio Mencarini legge La sagra del peccato. Chi non ascolta, perde. Dalla raccolta poetica Non sono un principe. Delfis. Era un amico delle mie poesie, il timoniere, mai brusco, mai sciocco, protettore dei delfini. Franco diceva a me, tu sei poeta. Il faraone, il mare, è regno vita e regno morte. È sfida, senza basi di ritorno. Franco ancora è. Nelle notti delle nostre vigne, forse ieri o forse mai, strambando, cazzando, sgusciando tra bitte, boma e parabordi, corridoi e letti di ospedale, per un sollievo alle nostre mamme. Dalla raccolta poetica Non sono un principe, ma la memoria resta. La carcassa della nave piantata in un immenso dirottami. Le catombe del ferro tra lamiere contrastanti, le scocche delle auto allineate nel pantano prosciugato, simulacro di bare alla periferia di un cimitero. Io vidi, senza soffrire, pensando ai boschi e ai vigneti. Chi perde piange, ma la memoria resta. Dalla raccolta poetica Non sono un principe. Lì. L'Italia del lì. Lì l'immondizia è tua, il sole è mio.
lì, commesse tue, appalti miei, lì, i soldi tuoi alle banche mie, lì, i crisantemi, le lacrime, l'angoscia dell'incerto, stupratori assistiti dalle stesse vittime ai limiti della sopravvivenza. Maledette le effimere disuguaglianze. Dalla raccolta poetica Non sono un principe. Annalisa. Una possibile Annalisa passa vociando, urla in una notte d'estate alle 4 del mattino. Nel vicolo il lune, via Gemito ad Ischia, osanna casozzoccola. Non ero brillo, non sono un delatore. Dalla raccolta poetica Non sono un principe, e fu per me. L'inverosimile scostò la sedia, entrando sguaiato, sguaiando, entrando nel pub pieno di gente, tanta gente, gente che se ne fotteva da sempre e per sempre, comunque e dovunque, dei suoi dilemmi esistenziali. L'inverosimile, entrando alla Bounty Killer, entrando, entrò nel pub saloon, vissuto dai mignotti, figli di buone donne. Sputò nei pressi della sputacchiera e rude, forte, truce, puntò la canna della Colt verso la strana sagoma, sagoma strana delle bottiglie di gassosa napoletana. Ridicolo, patetico, assurdo, inutile. E i fu. Dalla raccolta poetica Non sono un principe. Scriverovvi. Scriverovvi diametro, volume, tensione superficiale del tendine d'Achille. Nel vademecum stupidacchioso sarà stronzata megagalattica. Insomma, amore a prima vista. E lei sussurra. E dai. E lui si ferma, non certo incredulo, ma forse incredulo. Dalla raccolta poetica Non sono un principe. Umanità decisa. I primitivi, esuberi tra i cactus di immacolate praterie. Oggi, molecole di botulino nelle bottiglie difettose. Ieri eravamo umanità decisa a costruire un mondo nuovo. Domani saremo padri di figli anonimi. Dalla raccolta poetica Non sono un principe. Ok. Ok il cazzo, sbraitava nudo tra la folla, solo pochi minuti, Ignazio di Frigeria ed Alessandro, liberato dalle patrie galere dopo 20 anni per non aver commesso il fatto. Ok, stronzo, sputò sulla divisa del fratello. Gli serravano i polsi con manette, Ignazio di Frigeria ed Alessandro, bloccato nella piazza Tribunale 20 anni dopo l'ingiusta accusa di strage e di violenze. Ok, marrano, piagnucolò al balcone dell'inganno. Tutti ne avete uno. Di Ignazio, di Frigeria e d'Alessandro. Tu sei padrone del futuro, dopo 20 anni perduti al laccio dell'onore. Ok, fanculo. E basta. Dalla raccolta poetica Non sono un principe. El Ringo. El Ringo ringhia sul ring. Eclatante buffone marrano. Incassa sorte e sortilegi. Oh, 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 mai steso nel conto del knockout. Oh, oh. La donzelletta nemica a bordo ring. Pudica puttana per bene, troia trovata tra tratte di un treno. Mostra le tette, cala le braccia, espone il culo. Marò! E Ringo la sbircia un attimo. E Ringo è già biscotto, il mento, il naso, gli occhi, tra due guantoni. Urrà! Del destino in viso alla ragione. Clap, clap, clap. Sì, lo spettacolo continua. Ma dalla raccolta poetica Non sono un principe. Groppo.
rinascendo sarò vegetariano. Coltiverò lo studio delle lingue nel trasformismo immobile di Bibbia umana. È solo un gioco, l'idea. Mentre scorre diluvio, antico rigagnolo, irrefrenabile veicolo dal prima al nulla. Vivendo ancora sarò meringa, silenzio astrale, groppo, giammai clessidra che centellina le gocce. Lascio sciabordare l'idea di questo insieme finto, sospiro soffio, minuscolo elemento nel cosmo intabarrato. Dalla raccolta poetica Non sono un principe. Appariscenze. Lungo sigmatici percorsi antiche superstizioni ammantano, imperfette certezze come muschi sui tronchi. C'è chi sceglie da solo, caparbio, il tempo del suicidio e chi, magari sulla luna, illuso, vorrebbe vivere per sempre. Lei, fragile, decisa, voleva vivere da morta. Dalla raccolta poetica Non sono un principe. 16 marzo. Edith spappola le sue libidini lì dove può viverle da sola. Tom caracolla tra essere e volere ovunque impatta, e loro insieme, convinti, si diparano nei dupli e nei negati, come se il nero fosse il seguito del bianco e come se fosse l'unità a contenere il tutto. Impercettibili assonanze illudono chi voglia musica e parole, la nona sinfonia di Beethoven, e loro insieme strattonano l'antitesi e la stasi, la libertà e il coraggio, per manto i sentimenti. Dalla raccolta poetica Non sono un principe. Fuggi, Edith. Edith. E poi? Tom. E poi sarai la storia che non è stata scritta. La storia di una nebbia di boschi di Caronte, a poco ovattata tra sogni, realtà e predizioni salvate nel regno del marrano. La storia stupida di un impossibile sigillo tra l'acqua cheta e la turbolenta apparizione dello Spirito Santo. Dalla raccolta poetica Non sono un principe. Impossibile. Ho 37 peccati inconfessabili. Ho migliaia di offese senza condanna. Ho quindi qualcosa. Ho incrociata sul canale Io sono Gilda. Magari fossi restato fuori a cena. Le spine nelle dita, gli odori oltre narici, i petali sul prato tavolozza. La mia leggenda di Alice Barbablù bardata con il niente del pudore. Ho tentato l'impossibile chiudendo gli occhi, ma la memoria aveva fotogrammi e suoni. Visioni, sussurri e gemiti, oligarchie sublimi incontrastabili, ed ho aggiunto un 38esimo peccato. Dedicata a Santino Spinelli. A te, mio dolce insegnante, dedico la mia canzone fatta di sogni e di desideri. Ami la libertà e la pace del tuo popolo, unito al mio, non diviso da barriere, non incline all'odio, ma all'amore. Vedi il tuo popolo vagare nei meandri della terra, sotto il sole e la pioggia. Predica l'amore ed è odiato. Non sa impugnare le armi, ha scelto di amare il suo nemico. Non distingue l'uomo dal colore della pelle. Sorride a chi gli sbatte le porte. Non vuole sentire parole d'amore.
Il tuo cuore pulsa di musica gitana. Arriva al mio cuore con il tic-tac delle scarpe del flamenco. Stringi il cuore mio. Siamo uniti a combattere con l'amore chi ci odia, senza una ragione. Noi vinceremo e l'amore eternamente regnerà. Ogni odio cesserà. Sorridi, amico Rom. Mi ha insegnato ad amare. Felicemente noi brindiamo. La pace regna sull'intera umanità. L'olocausto degli zingari. Una tragedia dimenticata. Il grande divoramento. Tra il 1939 e il 1945 morirono 500.000 Rom e Sinti. Un po' confusi nel prima con il poi, avvinti e tu mi inviterai infine mia al brivido più lungo.